Luca lì dietro. Va bene. Ok, carissimi, buonasera, Dio vi benedica e bentornati al nostro studio di Apocalisse. Un saluto anche a quelli che ci stanno seguendo da casa o che ci seguiranno da casa. Lo studio è registrato e lo metteremo in rete entro questa sera. Quindi io vorrei cominciare con una preghiera e poi facciamo un piccolo ripasso degli ultimi 2 studi, ma molto, molto leggero, e poi entreremo nell'argomento di questa sera. Ti chiedo di chiudere i tuoi occhi e insieme preghiamo il Signore. Signore nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio e ti benedico perché, Signore, sappiamo che nella tua presenza ci sono gioie in abbondanza. Grazie, Signore, che ci fai conoscere la tua parola, conoscere più a fondo le tue vie. Ti chiedo, Signore, che questo studio sull'Apocalisse possa veramente, Signore, toccare i nostri cuori e condurci, Signore, più vicino a te. Te lo chiedo nel nome di Gesù. Amen. Allora, è molto interessante la sequenza dei capitoli che abbiamo studiato. Siamo arrivati, questa sera studieremo il capitolo 15 del libro di Apocalisse, ma ovviamente sono preceduti sia dal capitolo 13 che dal capitolo 14. Nel capitolo 13 noi abbiamo visto il panorama di quello che succederà qua sulla terra quando l'Anticristo e il falso profeta saranno al culmine del loro dominio terreno, no? Abbiamo detto che l'Anticristo è una figura politica, una persona molto influente, con praticamente in mano tutti i poteri, sia quello finanziario che quello militare, che quello sociale, che quello spirituale sarà nelle sue mani, e quindi lui gestirà, amministrerà tutto perché il suo regno possa avanzare, no? Questo è l'Anticristo. Il falso profeta sarà invece un personaggio non politico ma religioso, ok? Questo lo troviamo nel capitolo 13, che coadiuverà tutti i popoli di tutta la terra ad adorare la bestia, ossia l'Anticristo, ok? Quindi queste sono le 2 figure dominanti, e sotto il loro controllo praticamente in quel periodo di 7 anni ci sarà tutto il sistema mondiale, ok? Niente potrà sfuggire dal loro controllo, ok? Ci sarà un controllo veramente globale, probabilmente attraverso l'informatica, l'elettronica e tante altre situazioni, diciamo così, scientifiche che l'Anticristo utilizzerà per tenere sotto controllo ogni essere umano, ok? Qua sulla terra. Poi abbiamo visto il capitolo 14, invece, Dio, nonostante quello che succede qua sulla terra, lui comincia a fare dei proclami nell'eternità, nel cielo, ok? Ce ne sono 4 in questo capitolo numero 14, di cui adesso leggeremo leggermente, ossia una piccola parte del capitolo 14, ok? Che è l'ultima parte, che è il decreto più importante che il Signore ha fatto in quel momento lì. Okay? Ci sono altri 3 proclami, ma se dovete leggerveli a casa perché li abbiamo studiati la volta precedente. Dice così, a partire dal versetto 14: poi guardai e vidi una nube bianca, e sulla nube stava seduto uno simile a un figlio d'uomo, che aveva sul capo una corona d'oro e in mano una falce affilata. Un altro angelo uscì dal tempio gridando a gran voce, e colui che stava seduto sulla nube
metti in mano la falce e mieti, poiché è giunta l'ora di mietere, perché la messe della terra è matura. Colui che era seduto sulla nube lanciò la sua falce sulla terra e la terra fu mietuta. Poi dal tempio che è nel cielo uscì un altro angelo, anch'egli aveva una falce affilata, e un altro angelo che aveva potere sul fuoco uscì dall'altare e gridò a gran voce a quello che aveva la falce affilata: metti in mano la tua falce affilata, vendemmi i grappoli della vigna della terra, perché le sue uve sono mature. L'angelo lanciò la sua falce sulla terra e vendemmiò la vigna della terra e la gettò l'uva nel grande tino dell'ira di Dio. Il tino fu pieggiato fuori dalla città e dal tino uscì tanto sangue che giungeva fino al morso dei cavalli per una distesa di 1600 stadi. Allora attenzione, questa è la prefigurazione nel cielo di ciò che sarebbe accaduto poi, non qui ma al capitolo 19, quella che la parola di Dio la chiama la battaglia di Armageddon. Che cos'è la battaglia di Armageddon? È una battaglia che durerà pochi istanti. Perché? Perché l'anticristo nel capitolo 19 dice la parola di Dio che lui raccoglierà un esercito immenso, attorno a Gerusalemme, perché ovviamente in quel momento starà tornando Cristo visibilmente sulla terra, sul monte di Sion. Perciò Satana invidioso, l'anticristo invidioso di questa gloria che si sta manifestando a Gerusalemme, che si sarebbe manifestata di lì a poco, raduna un esercito immenso di tutti i popoli della terra, va contro al Signore che in quel momento ha posato i suoi piedi sul monte di Sion, e il Signore distrugge istantaneamente quell'esercito. È interessante questo dato, è anche un po' crudo, no? Come dato dice che il Signore ha fatto un giudizio talmente immediato e talmente forte che in quel momento è uscito tanto sangue dall'esercito che si era radunato per combattere contro il Signore, che il sangue arrivava al morso dei cavalli, circa 1,20 m, per una distesa di 1600 stadi. Ho fatto un calcolo più o meno di quello che è, quasi sono 300 chilometri. Quindi da quella uva che viene spremuta, che ovviamente sono gli uomini contrari alla presenza di Cristo a Gerusalemme, è uscito questo lago, questo mare immenso di sangue. Potete immaginare per quanto tempo quel mare di sangue è rimasto lì per drenarsi, quasi 300 chilometri di lunghezza e 1,20 m di altezza, quindi un mare immenso di sangue che è uscito dalla spremitura. Questo è il quarto giudizio che il Signore ha lanciato sulla terra a chi si opponeva al suo piano. Quindi arriviamo adesso al capitolo 15, che è un capitolo molto importante, che è un capitolo di passaggio, no? Un capitolo di passaggio, ma che ci fa capire quello che sarebbe successo di lì a poco, ossia il versamento delle ultime 7 coppe dell'ira di Dio. Capitolo 15 dice così: poi vidi nel cielo un altro segno grande e meraviglioso, 7 angeli che recavano i 7 flagelli, gli ultimi, perché con essi si compie l'ira di Dio. E vidi come un mare di vetro mescolato con fuoco, e sul mare di vetro quelli che avevano ottenuto vittoria sulla bestia e sulla sua immagine e sul numero del suo nome. Essi stavano in piedi, avevano delle arpe di Dio e cantavano il cantico di Mosè, servo di Dio, e il cantico dell'agnello, dicendo: grandi e meravigliose sono le tue opere, o Signore Dio onnipotente, giuste e veritiere sono le tue vie, o Re delle nazioni. Chi non temerà, o Signore, e chi non glorificherà il tuo nome? Poiché tu solo sei santo, e tutte le nazioni verranno e adoreranno davanti a te, perché i tuoi giudizi sono stati manifestati. Dopo queste cose vidi aprirsi il cielo, in cielo il tempio del tabernacolo della testimonianza, e i 7 angeli che recavano i 7 flagelli uscirono dal tempio. Erano vestiti di lino puro splendente e avevano cinture d'oro intorno al petto. Una delle 4 creature viventi diede ai 7 angeli 7 coppe d'oro piene dell'ira di Dio, il quale vive nei secoli dei secoli. E il tempio si riempì del fumo a causa della gloria di Dio e della sua potenza, e nessuno poteva entrare nel tempio finché non fossero finiti i 7 flagelli dei 7 angeli. Allora qua passiamo veramente al momento cruciale. Perché?
perché in quel momento si sta per compiere l'ira di Dio. Allora guarda questa cosa interessante di questi 3 sequenze di giudizi che Dio ha fatto. Il primo, vi ricordate che sono i sigilli, no? Qua abbiamo studiato nei primi capitoli che abbiamo studiato, al capitolo 4 già l'agnello comincia a rompere questi sigilli, e voi vi ricordate che abbiamo detto che i sigilli non sono altro che delle protezioni che i documenti antichi avevano perché i documenti non si rovinassero. Quando l'agnello comincia a spezzare questi sigilli è perché comincia a togliere delle sicurezze sociali che l'uomo aveva fino a quel momento. Per esempio, se ci ricordiamo al capitolo 4, no? L'agnello che spezza il sigillo e giù comincia a correre il primo cavallo, che è un cavallo bianco, ossia Cristo spezza il sigillo della sicurezza che lui aveva dato fino a quel momento, che un uomo non poteva prendere in mano il governo di tutto il mondo, di tutti i poteri che potevano manifestarsi qua sulla terra. Poi c'è il secondo sigillo, un cavallo nero, ossia una carestia, una fame e soprattutto una crisi finanziaria enorme. Okay? Se oggi noi vediamo le borse mondiali cominciare a calare, in quell'epoca, quando l'agnello spezzerà questi sigilli, sarà un momento critico, perché nessuno potrà più comprare con uno stipendio una pagnotta di pane. Perciò potete immaginare la crisi finanziaria che ci sarà in quel momento. Quindi sigilli, rottura di sicurezze. Poi le trombe, le 7 trombe sono giudizi che l'agnello farà qua sulla terra attraverso lo squillo delle trombe. Infine, gli ultimi giudizi sono le coppe. Le coppe è sinonimo di calice o giudizio. Vi ricordate quando Gesù nel giardino del Getsemani ha detto: Padre, se può, passi da me questo calice, ok? Quindi calice significa destino, il destino dell'umanità si compie. Perciò il capitolo che noi abbiamo appena letto significa proprio che il Signore stava per compiere il destino dell'umanità sotto il regno dell'Anticristo. Ok? Quindi le coppe sono gli ultimi giudizi che noi abbiamo visto. Ok? Vediamo qua. La prima cosa interessante. Noi vediamo questi uomini, no, che suonano le arpe di Dio, c'è scritto, no? Gli uomini che suonano le arpe di Dio. Questi uomini sono quelli che sono riusciti a resistere, che non si sono contaminati, che non hanno preso su di sé il marchio della bestia e che sono stati sacrificati, sono stati martirizzati a causa della loro testimonianza. Noi li troviamo in tre testi di Apocalisse. Il primo si trova al capitolo 7. Vediamo qua quando dice che proprio vede questi uomini che sono stati riscattati dal periodo dell'Anticristo. Poi dice: poi uno degli anziani mi rivolse la parola dicendomi, capitolo 7, chi sono queste persone vestite di bianco e da dove sono venute? Io gli risposi: Signor mio, tu lo sai. Ed egli mi disse: sono quelli che vengono dalla grande tribolazione. Essi hanno lavato le loro vesti e le hanno imbiancate nel sangue dell'agnello. Perciò sono davanti al trono di Dio e lo servono giorno e notte nel suo tempio, e colui che siede sul trono stenderà la sua tenda su di loro. Non avranno più fame, non avranno più sete, non li colperà più il sole né alcuna arsura, perché l'agnello che è in mezzo al trono li pascerà e li guiderà alle sorgenti delle acque della vita, e Dio asciugherà ogni lacrima dai loro occhi. Questi 3 testi che noi vedremo fanno parte della personalità di questi uomini e di queste donne che non hanno preso il marchio della bestia. Allora attenzione, abbiamo detto, Satana attraverso l'Anticristo e il falso profeta controllerà tutti gli esseri umani attraverso questo marchio che è il numero 666, abbiamo studiato nei capitoli precedenti, ma in quell'epoca ci sono persone che non vorranno e rifiuteranno interamente questo marchio sulla loro persona. Quindi che cosa succederà? Che questi uomini diventeranno uomini senza più nessun diritto durante il regno dell'Anticristo. Ok?
Allora, che cosa succederà a questi uomini? Noi vedremo subito dopo che cosa succederà. Intanto noi vediamo in questo testo che dice che non avranno più fame, non avranno più sete, non li colperà più il sole né nessuna arsura, e l'agnello che in mezzo al trono li pascerà e li guiderà alle sorgenti della vita, e Dio asciugherà ogni lacrima dai loro occhi. Cosa significa? Che durante il regno dell'Anticristo loro hanno passato tutte queste sofferenze, ossia hanno passato fame, hanno passato sete, hanno pianto e probabilmente sono stati messi in una condizione climatica dove loro proprio soffrivano veramente tantissimo, ok? E quindi quando entreranno nel cielo l'agnello li accoglierà in un modo molto particolare. La cosa bella che noi vediamo in questa situazione, in questo caso, è che Dio dà opportunità anche durante il regno dell'Anticristo di salvezza. Okay? Fino all'ultimo il Signore darà occasione di salvezza. Chiaramente queste persone che, abbiamo detto, non avranno il sostegno, no? E la coadiuvazione dello Spirito Santo di Dio, perché lo Spirito è stato rapito insieme alla Chiesa, dovranno portare fino all'estrema conseguenza della loro testimonianza con la vita, pagheranno con la vita questa loro scelta di non far parte di questo sistema globale dell'Anticristo. Okay? Vediamo gli altri due testi che troviamo, e dice: poi vidi dei troni, sempre riguardo a queste persone, e quelli che vi si misero seduti fu dato loro di giudicare, e vidi le anime di coloro che erano stati decapitati per la testimonianza di Gesù e per la parola di Dio, e di quelli che non avevano adorato la bestia nella sua immagine e non avevano ricevuto il suo marchio sulla fronte e sulla mano. Essi tornarono in vita e regnarono con Cristo 1000 anni. Vedete cos'è l'estrema conseguenza della scelta di non far parte del regno dell'Anticristo, ossia queste persone saranno prese e decapitate. Okay? Quindi ci sarà un regime molto peggio di quello nazista. Okay? Chi non si adeguerà sarà decapitato e sarà ucciso per la causa di Cristo. E noi vediamo infine questi uomini che hanno scelto di mettere la loro vita a disposizione del Signore e non a quella della bestia. Dice: vidi un mare di vetro mescolato con fuoco, e sul mare di vetro quelli che avevano ottenuto vittoria sulla bestia, sulla sua immagine e sul numero del suo nome, ossia sul marchio. Essi stavano in piedi, avevano delle arpe di Dio e cantavano il cantico di Mosè, servo di Dio, e il cantico dell'agnello. Molto bella questa ultima espressione che usa la parola di Dio. Cantavano il cantico di Mosè, servo di Dio, e il cantico dell'agnello. In un'atmosfera così repressiva, così peccaminosa, perché abbiamo detto l'altra volta, no? Che ci sarà, durante il regno dell'Anticristo ci sarà un'attitudine turpe in tutte le aree della vita, nell'area sessuale, nell'area della personale, nell'area familiare, no? Tutti gli uomini peccheranno radicalmente, okay? Come durante il periodo pre-noetico, ossia pre-diluvio, no? Quando l'uomo dice che era solo violenza durante quel periodo. Quindi che cosa succederà? Questi uomini canteranno un cantico nuovo, che è il cantico di Mosè e il cantico dell'agnello, ossia un cantico di liberazione. Allora, la cosa che noi capiamo qua è che questi uomini hanno potuto vincere un sistema, nonostante tutto. Okay? Sia a volte noi diciamo: ma la società ci porta a peccare, ci porta a essere egocentrici, ci porta ad avere idee mondane. Non è vero, in quel periodo lì questi uomini hanno dato la vita e sono stati messi a morte per causa del fatto che loro hanno scelto di essere di Cristo. Quindi quando si sono liberati dal loro corpo mortale, che cosa sono andati a fare nell'eternità? Sono andati a cantare il cantico di Mosè e il cantico di Gesù, dell'agnello. Perché? Perché hanno subito una trasformazione radicale e finalmente potevano adorare il Signore. Quello che loro hanno pagato sulla terra attraverso lacrime, sofferenza e morte, adesso nel cielo si trasforma in adorazione. Cari miei, quando noi facciamo un'applicazione pratica molto semplice ma molto interessante, quando noi facciamo morire il nostro ego qua sulla terra, la prima cosa che succede è che noi riusciamo ad adorare Dio. Se io non riesco ad adorare Dio,
è perché la mia carne sta sopravvivendo e io sto dando retta alla mia carne. Ma tutte le volte che io lascio da parte la mia carne, io riesco ad adorare perché? Perché io vivo già nell'eternità e questa è una cosa meravigliosa, ok? Quindi dobbiamo lottare per mettere a morte il nostro ego, come hanno fatto queste persone. Se loro l'hanno fatto nel periodo dell'Anticristo, possiamo farlo veramente anche noi. Ok, andiamo avanti. Adesso finalmente noi vediamo una delle 4 creature viventi, dice il testo. Aspetta che ve lo metto, eccolo qua. Diede ai 7 angeli 7 coppe piene dell'ira di Dio. Dopo la visione di questi uomini, no? Nel cielo, adesso finalmente gli angeli ricevono le 7 coppe piene dell'ira di Dio, il quale vive nei secoli dei secoli, e il tempio si riempì di fumo a causa della gloria di Dio e della sua potenza, e nessuno poteva entrare nel tempio finché non fossero finiti i 7 flagelli dei 7 angeli. Ok? L'ira di Dio si compie. L'ira di Dio si compie. Allora è interessante che l'ira di Dio ha 3 fasi. Ok? Allora attenzione. Vi ricordate quando Adamo ed Eva hanno peccato? No? Che cosa Dio ha fatto lì in quel momento? Ha cacciato via Adamo ed Eva dal giardino dell'Eden. Perché? Perché la santità di Dio non poteva sopportare il peccato. La prima ira che Dio ha scaricato sugli esseri umani, sul genere umano, è stato proprio nel momento in cui si è moltiplicata la stirpe di Caino. Vi ricordate che Dio ha mandato che cosa? Il diluvio. Ha cancellato praticamente tutta l'umanità, no? E ha ricominciato attraverso la famiglia di Noè, che erano praticamente 6 persone. 8 persone, scusate, 8 persone. Mosè, Noè, la moglie e 3 figli con le loro rispettive mogli. E ha ricominciato da lì, ma poi la società ha di nuovo mancato. Vi ricordate la storia della Torre di Babele? Dio ha mandato un giudizio sulla Torre di Babele perché l'uomo orgoglioso pensava di raggiungere con la propria intelligenza, con la propria forza il cielo, no? Quindi Dio ha mandato un altro giudizio, ma Dio stava aspettando il momento giusto per scaricare la sua ira, era un tempo di attesa, e questo è arrivato quando? Quando Cristo è morto sulla croce. In quel momento lì Dio ha scaricato la sua ira sul suo figlio. E dice così, Luca capitolo 23, 44 e 45, era circa l'ora sesta, mentre Gesù era in croce, e si fecero tenebre su tutto il paese fino all'ora nona. Il sole si oscurò, la cortina del tempio si squarciò nel mezzo. Che cosa stava succedendo in questo momento sulla croce alla persona di Cristo? Dio Padre stava scaricando la sua ira su chi? Su Cristo stesso, per dare una possibilità agli uomini di essere salvati. Ok? E per qualche migliaio di anni, fino al rapimento della Chiesa, noi siamo in questa condizione, ossia l'ira di Dio è ferma, non si scarica ancora. Perché? Perché Cristo rappresenta la nostra salvezza. In quel momento che cosa succede? Che quando uno si avvicina a Cristo ha ancora possibilità di salvezza attraverso la grazia di Dio, perché l'ira di Dio è stata scaricata su Cristo. Ma ci sarà un secondo momento durante il regno dell'Anticristo, quando Cristo sfoga la sua ira nella battaglia di Armageddon. Capitolo 15 di Apocalisse dice: poi vidi nel cielo un altro segno grande e meraviglioso, 7 angeli che recavano 7 flagelli ultimi, quel capitolo che abbiamo appena letto, perché con essi si compie l'ira di Dio, ossia finisce l'ira di Dio. Però attenzione, che cosa succede da lì in poi se una persona non riceverà Cristo come personale Salvatore e Signore? Da lì l'ira di Dio poi non ci sarà più possibilità di ravvedimento, e questo sarà terribile. Da lì in poi infatti l'ira di Dio si compirà e non sarà più ira, ma sarà giustizia. Si passerà dall'ira di Dio alla giustizia finale di Dio, che sarà quello che studieremo al capitolo 20 di Apocalisse, che è il giudizio del trono bianco, ok?
se vi ricordate, tutti gli uomini saranno radunati là davanti e Dio farà l'ultimo giudizio prima di scaricare la propria ira finale. Dalla bocca gli usciva una spada, dice Apocalisse 19, una spada affilata per colpire le nazioni, ed egli le governerà con una verga di ferro e pigerà il tino dell'ira ardente del Dio Onnipotente. Questa sarà l'ultima ira che sarà scaricata sugli esseri umani. Poi alla fine ci sarà la sua giustizia, il grande trono bianco al capitolo 20 di Apocalisse. Quindi, punti essenziali per ricapitolare rapidamente a questo capitolo 15 che abbiamo letto. L'ira di Dio, punto numero 1, l'ira di Dio si compie. Prima sono arrivati i sigilli, poi le trombe, poi le coppe, e le coppe sono il destino finale dell'umanità. Okay? Punto numero 2, i martiri della grande tribolazione, questi uomini che suonavano le arpe, suonano le arpe su un mare di vetro e fuoco, simbolo di purificazione attraverso la sofferenza. Questi uomini sono stati purificati sulla terra attraverso cosa? La sofferenza e la confessione. Quindi vanno nel cielo, morti nel corpo, ma vivi nell'anima, ad adorare il Signore. Punto 3, l'ira dell'agnello distrugge l'esercito della bestia di 200 milioni di soldati. Questo lo vedremo in Armageddon, ma lo prefiguriamo in capitolo 14 e 15 del libro di Apocalisse. Punto 4, il tabernacolo si apre e la gloria di Dio riempie il Tempio. La gloria di Dio si sta rivelando al mondo. Al momento nessuno può entrare nella sua presenza a causa della sua ira che si sta compiendo. Quando Dio scarica la sua ira sugli esseri umani, nessuno può stare alla sua presenza. Ancora non era il momento di entrare nel Tempio, cosa che succederà alla fine di tutto, quando tutto finirà, quando finirà il millennio, capitolo 20, che ci sarà il giudizio del trono bianco, allora finalmente gli esseri umani staranno per sempre alla presenza di Dio nel Tempio, nella nuova Gerusalemme. Ok? Questo è il capitolo 15, un capitolo breve ma ricco di tante cose da imparare. Io mi fermerei qua perché adesso bisognerebbe cominciare il capitolo 16, ma abbiamo fatto circa 40 minuti, no? E possiamo tranquillamente terminare qua. Va bene? Qualche domanda qua? Tutto tranquillo? Bene. Allora preghiamo per chiudere, che il Signore ci benedica. Sono scenari un po', direi apocalittici, ma un po' sconvolgenti, no? Quello che succederà. Ma sempre dico, Dio dà un'opportunità fino all'ultimo. Durante tutto il regno dell'Anticristo, durante tutto il regno millenniale di Cristo ci sarà possibilità di salvezza, perché Dio vuole dare opportunità fino alla fine, perché per Lui le anime sono molto preziose. Che il Signore ci faccia ricordare questo particolare, che non è un particolare ma è il fondamento della natura di Dio. Dio è un Dio misericordioso e paziente che vuole la salvezza di tutti gli uomini. Ok? Preghiamo e chiudiamo il nostro studio. Signore nostro Dio, nostro Padre, ti ringrazio per questi principi fondamentali che noi stiamo imparando. Ti chiedo, Signore, che tu possa benedire il nostro tempo insieme e che tu possa, Signore, fissare ogni insegnamento per sempre nel nostro cuore. Te lo chiedo nel nome di Gesù. Amen.